Siete fortunati, il tempo si è fermato. Facciamoci una foto, mettete dietro, amore. Noi fantasmi diversi, ci vogliamo il dolce sogno di noi. Guarda qui, amore. Chi siamo? Io non posso parlare per loro. Io sono il fantasma di Giacomo Casanostra. Forse ci vedremo, forse sono solo delle macchine. Sotto là, facciamo andare avanti, la barchetta.